Ragazzi è appena uscita la nostra nuova e prima canzone Esatto, andatela subito ad ascoltare e guardare perché c'è il videoclip Quanto è bello quel videoclip dai Bellissimo e poi è tantissimo romantico, vieni qui Veloce è sempre tanto, con te mi sento come se fossi sotto in canto Se ti vedo bella gioisce e salta, appoggia la tua mano, aspetta e ascolta Il cuore che fa boom boom forte solo per te, il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Non puoi formarlo, boom boom forte solo per te, il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Dagli e rovi E poi ovviamente guardate tutto quanto questo video per imparare assieme a noi la coreografia Ufficiale di Dani e Robby del ritornello della canzone Oggi è un giorno speciale perché siamo con la nostra Bolle Liga Ciao E oggi ci insegnerà la coreografia del ritornello della nostra canzone E vede, ti avviso, noi non siamo molto bravi come te Quindi quello che sappiamo fare è semplicemente questo Io sono molto più bravo, guardate No, Robby, dove sei andando? Lui è di qui Va bene, ci affidiamo a te e quindi iniziamo Pronti? Andiamo Iniziamo con la sua parte, ok? Ok E diciamo Veloce, sempre tanto Ok, vi facciamo? Ok Veloce, sempre tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo, balla, gioisci e salta Saltino, saltino Ok Prendi la tua mano Ci siamo? Io Aspetta, abbiamo finito solo questo, questa parte e ascolta Ok Work up, work up 7, 8, noi contiamo così, semplicemente il via Ah, io partivo dall'1, pensa un po' 7, 8 Robby, concentrati Cioè, è fondamentale I valori iniziano a contare dal 7, 8, ragazzi 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8 Veloce, sempre tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo, balla, gioisci, salta, afferra la tua mano, aspetta e ascolta Ci siamo? Ci sono, ho imparato questo Aspetta e ascolta Mi stanno chiamando e torno Dove vai? Vieni qua Ci siamo, iniziamo E Veloce, sempre su Tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Ci siamo? Ragazzi, non mi stai seguendo? Eh, sì, no, è la nuova versione, la versione 2.11 Aiuto, ma c'eravamo persi Ora ti facciamo vedere quello che abbiamo capito 7, 8 Ok, questa era la marcia E poi il giro, il giro, il giro, il pulchio a sopra Poi ce l'è il giro E poi i saltelli Non ci siamo, non ci siamo da capo 7, 8 Veloce, sempre e tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Sì, non mi sento come se fossi sotto il canto Dani, chiama un'ambulanza Dani, l'ambulanza Ma qual'ambulanza? Non c'è nessuno Aspetta Ora non è meglio Seconda parte Il cuore che fa boom boom forte solo per te Il cuore che fa boom boom forte solo per te Non puoi fermarlo Boom È un boom boom, ma che stai facendo? È un boom, 1, 2, 3, 4 Ah, 1, 2, 3, 4 Lui non è il mio fidanzato, eh Non ditelo in giro Non ditelo Ho capito La mossa dell'orangotango così Ma no, è il cuore Oh, che disastro 5, 6, 7 Veloce, sempre e tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo bella, gioisce e salta Appoggia la tua mano Non stete e ascolta Il cuore che fa boom boom Mario dipendi sounds Ciao Roppy, ora che non c'è l'insegnante Sì Secondo te lo sappiamo fare senza di lei? Assolutamente no Ok, vabbè Nel caso improvvisiamo e balliamo così, ok? Roppy Poi! Veloce, sempre e tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo bella gioisci e salta Appoggia la tua mano, aspetta e ascolta Il cuore che fa boom boom forte solo per te Il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Non puoi fermarlo Boom boom forte solo per te Il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Dai gli errori E voi amici mi raccomando se lo state imparando insieme a noi Iscrivetevi al canale perché ci stiamo impegnando Quindi impegnatevi mi raccomando insieme a noi Ragazzi Dani e Fede non ci sono Adesso farò quello per cui sono venuto Diventerò un ballerino di danza classica Ecco questo è il mio reale sogno Penso si faccia così vero? Ok forse devo iniziare da qualcosa un po' più facile Siamo pro... Robby che stai facendo? E' un disastro Fede digli qualcosa per favore Robby vieni vieni qua Com'era? Tipo plie? Una, due e tre Ma sono troppo grosso per una scuola di danza Quel plie che sta facendo è bruttissimo Non si fa così Guarda come sono aggraziato da che sono un vero ballerino ormai Voglio che tu ne vada in sogno Si Sei davvero un disastro Veloce e sempre tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo bella gioisce e salta Appoggia la tua mano Aspetta e ascolta Il cuore che fa boom boom forte solo per te Il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Non puoi fermarlo Ok ci siamo allenati finora Adesso proveremo a farlo da soli E tutto insieme E speriamo di farci Quindi andiamo Robby Adesso è veloce e sempre tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo bella gioisce e salta Dani! Dani ma mi sei venuto addosso Ma ci siamo allenati finora e poi hai visto cosa fai? Ai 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 Un momento un momento di stop Non ci credo E meno male che Dani è quella che doveva ballare bene Veloce e sempre tanto Con te mi sento come se fossi sotto il canto Se ti vedo bella gioisce e salta Appoggia la tua mano Aspetta e ascolta Il cuore che fa boom boom forte solo per te Il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Non puoi fermarlo Boom boom forte solo per te Il cuore batte e fa boom boom forte solo per te Da i miei errori Bravissimi ragazzi il mio voto è 10 E adesso amici tocca a voi Provateci anche voi a casa a ballare il ritorno della nostra nuova canzone Vediamo se siete abbastanza bravi Fate un video su Instagram o TikTok e poi taggateci Noi lo riposteremo e niente Quindi iniziate a ballare con noi Ehi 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 Eしました First's Grazie a tutti.